Gioventù al potere. Il baby Polimnia torna a far vibrare il Madonna d'Alto Mare con una prova di qualità, muscolo e intelligenza che non si vedeva da settimane. Battuto e rimonta il Corato, andato in vantaggio con Cianci e costretto la resa sotto i colpi di avvantaggiati Maragiulo e Romanazzi. Ha bisogno di tornare alla vittoria del Polimnia. Musera si affida subito all'esperienza della New Entry Fiorentino. L'ex Bari completa il centrocampo con Maragiulo e Selicati, solito tridente con le mani e roncune ai lati di D'Amico. Fuori dai convocati, gli squalificati De Carolis e Bevilacqua e il lungo De Gente e Zaccaria. Novità anche in casa Corato, Dudu accoglie il santo sfalciano principale terminale offensivo del 4-3-1-2, al suo fianco Cianci con lo russo di finiture. Cerniera difensiva, composta da Zinfolino e Daleno, complice all'acciacco di Dispoto. Al fischio d'inizio, il protagonista è il maltempo. Tanto freddo e tanto vento, è gara non propriamente indimenticabile. Lo Seto prova a riscaldare l'atmosfera con la volè da lontano al quinto. Lo Noce in qualche modo smanaccia. Seppur senza incantare, è il Corato ad essere più effervescente. Il Polimnia, insidioso di rimessa al diciannovesimo, ma Daleno mette una pezza sulla percussione di D'Amico. I ritmi si alzano pian piano. Al trentunesimo, il primo gol di giornata è timbrato dal Corato. La guardia cicca il rinvio, Cianci si avventa e fa 0-1. Neanche il tempo di festeggiare, che il Polimnia subito la riprende. Avantaggiati, si sgancia bene e deposta il diagonale alle spalle di Lo Iodice, 1-1. Gara adesso bella, ma caratterizzata da troppe interruzioni. Si fa male prima Cianci, poi addirittura 3 in un colpo solo. Su quest'ultima situazione, l'abbraccio di Zaza su D'Amico vale la massima punizione per i Rossoverdi. Rigore fin troppo generoso, ma Lo Iodice respinge su D'Amato. Tutto fermo, l'arbitro vede un'invasione coratina e fa ripetere. Cambiano battitura ed esito, Maraciulo insacca con sicurezza il colpo del 2-1. Nella ripresa alza bandiera bianca Lo Iodice. Dudu lancia tra i pali in Magnifico. Senza Cianci in attacco, molto più timida la controoffensiva ospite. Frenetica a caccia del Tris, quella polignanese. D'Amico va in solitaria per 10 centrali e spacca la porta dei 25 metri. La traversa li nega probabilmente il gol della domenica. L'attaccante, 6 minuti più tardi, ci prova anche delle vesti di rifiniture. Azione sopraffina a destra, non convertita in spaccata dal mio entrato Tedune. Nuovo stop al 78esimo. Questa volta è la Grandine a frenare la contesa per circa 3 minuti. Allo di entro dagli spogliatori, il Corato ha davvero poca forza di reagire. Nel recupero, Emane sfodere i suoi cavalli in contropiede e regala a Romanazzi il punto del 3-1. Ossigeno puro per il Polignia, che sale così a 17 punti in classifica, staccando proprio il Corato e condannando Dudu alla seconda sconfitta nella sua nuova avventura in neroverde. Nel prossimo turno, Corato virtus Mola e Borgo Rosso Molfetta Polignia.